A parte le polemiche del derby che il tempo farà sicuramente sopire, adesso si è tornati alla normalità e da un paio di giorni sia la squadra di Corrado Mutulo che quella di Giovanni Fassone hanno ripreso la preparazione in vista dei prossimi impegni di campionato. L'Acragas con lo Sporting Vallone del tecnico Accursio Sclafani in quel di Campofranco, mentre la Pro Favara in casa con il Don Carlo Misilmeri. Purtroppo non si è fatta attendere la mano pesante del giudice sportivo. Infatti sono state inflitte al calciatore gialloblu Giuseppe Marchica ben 4 giornate di squalifica, mentre all'Agragantino Giuseppe Ferrante ben 3. Per entrambi la stessa motivazione, per atti di violenza nei confronti di avversari. Più mite il fermo per l'altro espulso della gara, Mattia Alù, che si è la cavata con una giornata. Entrambe sono state danneggiate nell'organico e specie la compagine biancazzurra adesso dovrà fare a meno di un paio di pedine per squalifica. Il difensore Cipolla, seconda ed ultima giornata di fermo, e lo stesso Ferrante per 3. A questo punto Muntolo dovrà reinventarsi il reparto arretrato, specie dopo l'infortunio patito anche da Procida. Intanto, grazie alla vittoria di domenica scorsa, la compagine dei Temple ha portato a 3 i punti di distacco dalle immediate inseguitrici al terzo posto, mantenendo la distanza di 6 dal capolista Dattilo. Il campionato è ancora lungo, può succedere di tutto, ma occorre attrezzarsi meglio nel prossimo mercato autunnale. A tal proposito, l'Acragas pensa al prossimo mercato di riparazione di dicembre. Se n'era parlato nelle scorse settimane. Adesso il presidente biancazzurro Giovanni Castronove, oltre ad alcuni senior di esperienza, uno per ogni reparto, intende prendere un paio di under di qualità. Sul taccuino della dirigenza spiccano un paio di nomi di giovani calciatori rosanero del Palermo. Si tratterebbe del centrocampista centrale classe 2000 Rizzo Pinna e del difensore gambiano Boubacar Marong, anche lui un classe 2000 la scorsa stagione alla Parmonval.